In questa lezione impareremo i colori e il gruppo di sostantivi che formano i capi d'abbigliamento. Il colore Al plurale Tutti i colori dell'arcobaleno Riascolta e ripeti Tonalità Tonalität Saturazione Settigung Luminosità Helligkeit Riascolta e ripeti Tonalità Tonalität Saturazione Settigung Luminosità Helligkeit Rot Riascolta e ripeti Rot Blau Riascolta e ripeti Blau Grün Riascolta e ripeti Grün Schwarz Riascolta e ripeti Schwarz Weiss Riascolta e ripeti Weiss Grau Grau Riascolta e ripeti Grau Grau Gelb Riascolta e ripeti Gelb Violet Riascolta e ripeti Violet Orange Riascolta e ripeti Orange Rosa Riascolta e ripeti Rosa Brown Riascolta e ripeti Brown Himmlich Riascolta e ripeti Himmlich Zü'an Zü'an Riascolta e ripeti Zü'an Zü'an Burgund Riascolta e ripeti Burgund Riascolta e ripeti Turquese Riascolta e ripeti Turquese Flieder Riascolta e ripeti Flieder Amarant Amarant Riascolta e ripeti Amarant Cerise Ceree Riascolta e ripeti Fucsi Riascolta e ripeti Fucsi Riascolta e ripeti Jaade Pistazi Pistazin Grün Riascolta e ripeti Riascolta e ripeti Pistazin Grün Lila Riascolta e ripeti Lila Pistazin Flauma Riascolta e ripeti Flauma Dunkel Cielo. Himmel. Il cielo è blu. Der Himmel is blau. Riasculta e ripeti. Der Himmel is blau. Nuvola. Volk. La nuvola è bianca. Die Wolke ist weiß. Riasculta e ripeti. Die Wolke ist weiß. Erba. Gras. L'erba è verde. Das Gras ist grün. Riasculta e ripeti. Das Gras ist grün. Limone. Citrona. Il limone è giallo. Die Citrone ist gelb. Riasculta e ripeti. Die Citrone ist gelb. Nero. Schwarz. Cappotto. Mantello. Mantel. Un cappotto nero. In tedesco. Un nero cappotto. Ein schwarzer mantel. Riasculta e ripeti. Ein schwarzer mantel. Bianco. Weiss. Guanti. Handshue. Quattro. Bianchi. Guanti. Vier weiße handschuhe. Riasculta e ripeti. Vier weiße handschuhe. Russo. Ruth. Hut. Cappello. Hut. Un rosso cappello. Ein roter Hut. Riasculta e ripeti. Ein roter Hut. Blu. Blau. Maglione. Pullover. Un blu maglione. Ein blaun pullover. Riasculta e ripeti. Un blaun pullover. Una verde sciarpa. Ein grüner schal. Riasculta e ripeti. Ein grüner schal. Io ho un paio di marroni pantaloni. Ich habe ein paar braune hose. Riasculta e ripeti. Ich habe ein paar braune hose. Un paio di grigi calzini. Ein paar graue socken. Ein paar graue socken. Ein paar graue socken. Riasculta e ripeti. Ein paar graue socken. Una bordeaux giacca. Ein burgunder jacke. Riasculta e ripeti. Ein burgunder jacke. Una gunna rosa. Ein rosa roc. Riasculta e ripeti. Ein rosa roc. Un viola berretto. Eine violette kappe. Riasculta e ripeti. Eine violette kappe. Un' arancione camicia. Eine orange hemd. Riasculta e ripeti. Eine orange hemd. Un fuchsia fazzoletto. Ein fuchsia taschentuch. Riasculta e ripeti. Ein fuchsia taschentuch. Riasculta e ripeti. Ich habe einen himmlisches Trainingsanzug. Un paio di rosa calze. Ein paar rote strümpfe. Riasculta e ripeti. Ein paar rote strümpfe. Un nero giubbotto. Eine schwarze jacke. Riasculta e ripeti. Eine schwarze jacke. Le mutande verde oliva. Die olivgrünhunterhose. Riasculta e ripeti. Die olivgrünhunterhose. Un color giada. Vestito. Ein jade farbigen kleid. Riasculta e ripeti. Ein jade farbigen kleid. Una marrone cinta. Eine braune gürtel. Riasculta e ripeti. Eine braune gürtel. Un prugne pigiama. Eine pflame pyjama. Riasculta e ripeti. Eine pflame pyjama. Una turchese canotta. Un paio di azzurre scarpe. Riasculta e ripeti. Un paio di azzurre scarpe. Un color ciliegia cappatoio. Aine zerise bademantel. Riasculta e ripeti. Aine zerise bademantel. Fuoco. Foia. Distretto antincendio. Foia vea. Pompiere. Foia vea man. Una rossa divisa da pompiere. Ein roth. Foia vea uniform. Un paio di azzurre scarpe. Riasculta e ripeti. Aine zerise bademantel. Aine zerise bademantel. Lilla mutandine. Flira hoschen. Riasculta e ripeti. Flira hoschen. Anita, was kombinere ich zu dieser braunen Hose? Kombinieren. Abbinare. Ich kombinere. Io abbino. Diese braunen Hose. Questi pantaloni marroni. Anita, cosa posso abbinare a questi pantaloni marroni? Riasculta e ripeti. Anita, was kombinere ich zu dieser braunen Hose? Du könntest diese Hose mit ein Burgundershirt kombinieren. Potere. Können. Indicativo presente. Io posso. Ich kann. Tu puoi. Du kannst. Condizionale presente. Io potrei. Ich konnte. Tu potresti. Du könntest. Tu potresti. Du könntest. Tu potresti questo pantalone con una Bordeaux maglietta abbinare. Per dire. Potresti abbinare il tuo pantalone marroni con una maglietta a Bordeaux. Riascolta e ripeti. Du könntest diese Hose mit ein Burgundershirt kombinieren. Impariamo il presente indicativo. L'imperfetto indicativo è il presente del condizionale, del verbo potere. Io posso. Ich kann. Tu puoi. Du kannst. Noi possiamo. Wir können. Io potevo. Ich könnte. Tu potevi. Du könntest. Noi potevamo. Wir könnten. Io potrei. Ich könnte. Tu potresti. Du könntest. Noi potremmo. Wir könnten. Non è facile la pronuncia di questo verbo per chi non è un madrelingua, ma l'importante è impararlo bene, quindi vi consiglio di ripetere questi tre tempi almeno un tre o quattro volte. Inoltre, vi consiglio anche di imparare bene questa lezione ripetendola un tre volte nell'arco di un cinque giorni. Grazie. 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 Grazie a tutti.